Sì, allora buongiorno a tutti, io sono Salvo Consoli, sono un tecnico dell'Osservatorio Etneo dell'NGV di Catania e oggi quello che vi presentiamo qui è lo studio, il monitoraggio che facciamo sulle deformazioni del suolo, sui fenomeni di inflazione e deflazione dovuti al movimento del magma all'interno del vulcano o al movimento delle faglie, delle numerose faglie che abbiamo presenti sull'Etna. Dopo di me io passerò nella stessa presentazione la parola a Francesco Carnemolla dell'Università di Catania, quindi a Shane Gremion dell'NS di Lione e infine chiuderà Pierre Briol dell'NS di Parigi e anche un associato nostro dell'INGV dell'Osservatorio Etneo. Possiamo andare avanti, Pierre? In realtà non siamo solo in 4, ma lungo il nostro percorso ci farà compagnia Daniele. Io non ho capito se Daniele ci sarà d'aiuto o cercherà di metterci in difficoltà, ho qualche dubbio veramente, però vediamo come va. Partiamo quindi. Allora, bene, tra le tante tecniche che utilizziamo qui all'Osservatorio Etneo sul monitoraggio delle deformazioni dell'Etna, c'è quella attraverso l'utilizzo di stazioni GPS. Noi sull'Etna abbiamo più di 40 stazioni GPS permanenti che ci permettono di avere costantemente presso la nostra sala operativa qui a Catania un quadro di quello che sta succedendo sull'Etna, sulle deformazioni sull'Etna. Ma la cosa che già voglio farvi notare è che a differenza di un comunissimo GPS che ormai tutti abbiamo sul nostro telefono, dove l'accuratezza, la precisione è all'incirca di qualche metro, noi invece abbiamo una precisione di 1-2 centimetri in tempo reale, quindi abbiamo un dettaglio incredibile, no? Su quello che tutti i movimenti del nostro vulcano. È chiaro che una rete così grande richiede uno sforzo da parte di noi tecnici per cercare di mantenerla sempre funzionale, dovuti a diversi aspetti, a diversi problemi tecnici. Tra questi abbiamo anche lo vedete qui nella foto in alto a sinistra, le nostre stazioni si trovano anche a quote molto alte. Questa è la stazione di Cratere del Piano, sul versante sud dell'Etna, siamo a 2900 metri. Questa stazione, come le altre a questa quota, in inverno vengono completamente sepolte dalla neve. Questo ci comporta, dobbiamo arrivare su attraverso un gatto delle nevi e di buona volontà armarci di pala e piccone e scavare la stazione, far venire fuori di nuovo i pannelli solari che saranno poi quelli che ridaranno l'alimentazione alla nostra stazione e quindi i dati potranno ritornare alla nostra sede qui a Catania. Qui Daniele già mi fa una prima osservazione. Lui mi dice, ma però ti sei fatto 3 ore di salita con gli sci, un po' di lavoro, però poi ti sei fatto una bella sciata. Guarda Daniele, io credo che quello che dici tu è vero. Noi abbiamo la fortuna di lavorare in un posto magnifico dove effettivamente alla fine della giornata ci portiamo a casa anche delle belle esperienze e io non lo nego, ogni tanto anche qualche bella sciata me la faccio, quindi con piacere, perché no? Ok, Pier, passiamo avanti. Allora, quindi vi ho detto che abbiamo 40 stazioni più di 40 stazioni che continuamente ci danno un'informazione sulle deformazioni, ma quando noi ci troviamo in situazioni invece per esempio durante un'eruzione o in una fase dove c'è uno sciame sismico in una certa area, per cercare di intensificare ed avere una maggiore precisione su quello che sta succedendo in quell'area, noi andiamo ad installare delle altre stazioni GPS, in questo caso sono delle stazioni mobili. Potete vedere qui nella foto in basso a destra la semplicità, no, di una stazione mobile, perché chiaramente la dobbiamo portare a spalla fino al punto da dove verrà installata. Quindi abbiamo un piccolo pannello solare, una piccola batteria e il ricevitore che è quell'affarino giallo che vedete
se riuscite a vederlo, installato sopra quell'asta. Quindi si riduce notevolmente la strumentazione in campo, ma questo non vuol dire che abbiamo un dato meno preciso, anzi, in questo caso noi veramente abbiamo un'accuratezza, una precisione sul controllo di quell'area incredibile. In alto c'è una griglia che vi fa vedere più o meno quello che noi andiamo a programmare ogni anno durante una campagna di misure sull'Etna. Noi sull'Etna, quindi, oltre alle 40 stazioni, abbiamo 80 caposaldi geodetici. E questi spostamenti, queste caselline, non sono altro che il passaggio di un ricevitore da un caposaldo all'altro, che tutti i colleghi con buona volontà fanno per diverse settimane, con una logica ben precisa, perché questi punti devono cercare di collegarsi l'uno con l'altro, e alla fine di una campagna completa sull'Etna noi riusciamo ad avere qualcosa come 35.000 linee di misura. Quindi abbiamo una precisione sull'Etna veramente elevata. E ora rispondo di nuovo a una delle domande di Daniele. Lui mi dice: ma non c'è puzza di muffa da queste parti? Ma guarda Daniele, guarda, lì ci troviamo sul versante ovest dell'Etna, siamo alla fine di una bellissima giornata di misure effettuata su quel versante, e questa è la località di Grotta dei Lamponi. Devo dirti che è una zona molto umida, quindi io penso che ci sia pericolo di puzza di muffa, ci può essere. Adesso passiamo la parola a Francesco, che continua lui. Buongiorno, mi sentite? Sì. Benissimo. Grazie. Io sono Francesco e sono un dottorando dell'Università di Catania, sono al terzo anno, sto per concludere. Allora, e mi occupo, diciamo, di analisi delle deformazioni tramite GPS. Allora, tutte queste stazioni GPS, sia di permanenti sia di campagna, oltre che monitorare il comportamento del vulcano, se si gonfia o sgonfia, vengono utilizzate anche per monitorare quelli che sono i movimenti delle faglie, che sono, diciamo, dopo il terremoto del 2018, sono diventate famose. Diciamo, ormai tutti parlano di faglie, fraglie, falde, ognuno la chiama come si vuole quando si parla con le persone del posto. Innanzitutto, che cos'è una faglia? Allora, una faglia è una struttura, una frattura, una rottura nel terreno, che permette, diciamo, il movimento di questi due blocchi separati dalla faglia di muoversi liberamente, fra virgolette. Allora, a sinistra abbiamo delle fotografie, a sinistra e a destra abbiamo delle fotografie delle faglie. A sinistra abbiamo una foto della Pernicana, anzi due foto della Pernicana nel 2002 e nel 2006, e si può vedere benissimo come la linea delle linee segnaletiche orizzontali della strada, come si vede il movimento, in questo caso sinistro, della faglia. Cioè sinistro perché io vedo il blocco di fronte a me che si muove verso sinistra. Poi, e questo è, diciamo, principalmente un movimento orizzontale, ma noi possiamo avere anche faglie che sviluppano un movimento verticale, come si vede a destra nella famosa pimpa di acireale, in cui si hanno un blocco che si solleva e un blocco che si abbassa. In questo caso il blocco che si abbassa è quello che si trova a mare, mentre acireale, trovandosi nel blocco che si rialza, quindi viene a crearsi la timpa, un sviluppo verticale di circa 200 metri anche. Vai Piero. Ma sull'Etna dove sono le faglie? Allora, diciamo che tipicamente a me all'università mi ha insegnato a dividere le faglie dell'Etna in tre grandi gruppi. Al nord abbiamo il sistema della Pernicana, a sud abbiamo il sistema sud, che svincola, diciamo, il versante meridionale dell'Etna verso est, e al centro abbiamo tra Cireale, Giarre, eccetera, abbiamo tutto il sistema delle timpe, che sono, diciamo, delle faglie normali. Daniele mi chiede se sono tutte uguali o meno. Diciamo che quelle più piccole diciamo, non sono come quelle grandi. Quelle grandi possono sviluppare anche, sono più pericolose, tra virgolette, ma non è detto, perché potrebbero anche essere meno pericolose, dipende anche dal comportamento stesso della faglia. Infatti le faglie... Piero, vuoi cambiare per favore?
Infatti le faglie possono essere divise in due gruppi, faglie sismiche e faglie asismiche, cioè sono faglie che sviluppano terremoti o che non sviluppano terremoti. Le faglie sismiche, diciamo, quelle che sviluppano terremoti, sono caratterizzate da un movimento istantaneo, cioè i due blocchi separati dalla faglia si muovono istantaneamente. Ad esempio, è quello che si registra da una stazione sismica, come in questo caso la stazione sismica, una delle stazioni sismiche dell'Etna, nel caso del terremoto del 2018, è una brusca accelerazione che avviene immediatamente, successivamente il terremoto, o contemporaneamente al terremoto, mentre altre non generano terremoti, ma generano delle accelerazioni, come si può vedere, ad esempio, da come sta mostrando Piero con la freccetta, la stazione GPS situata nell'isola di Laguna da Citrezza mostra, diciamo, registra degli scalini. Questi scalini significano delle accelerazioni, perché questo è un grafico, una serie temporale, e quindi è un grafico spazio-tempo, in cui abbiamo il tempo sull'asse delle X e lo spostamento sull'asse delle Y. Quindi di conseguenza stiamo misurando una velocità. Quindi, e i gradini praticamente indicano delle accelerazioni di questa stazione GPS, ricollegabile quindi all'attività della faglia. Ma Daniele mi chiede anche se le faglie possono essere alternativamente sismiche o asismiche. Diciamo di sì, ci sono faglie che sviluppano sia terremoti, quindi movimenti istantanei, ma possono anche dare movimenti asismici, come le faglie che si trovano a Tre Mestieri o a Tre Castagni, per esempio. Cambiamo Piero, per favore? Grazie. Quindi per quanto riguarda le faglie sismiche, questi sono gli effetti, nelle fotografie vedete gli effetti che si vedono proprio sul terreno a seguito di un terremoto. Come sapete bene, a seguito del terremoto del 2018 si è sviluppata tutta una zona di fratture lunga 7 km che segue diciamo, tutta la lunghezza della faglia. Questa è la foto al centro, è una foto famosissima, penso che l'avete vista tutti, soprattutto per i catanesi, che si è aperta una frattura sul terreno immediatamente, diciamo, a seguito del terremoto del 2018. Ma anche questa è stata scattata nella zona di Pennisi, mentre verso sud, vicino all'autostrada, a Santa Maria la Stella, ci sono anche delle fratture, ma come vedete sono più piccole rispetto a quella al centro, che è più vicina alla zona in cui si è stato l'epicentro del terremoto. E purtroppo quando una faglia sismica si attiva, quindi genera un terremoto, si sviluppano anche dei danni nei paesi che vengono attraversati da queste faglie, come quello che è accaduto a Fleri, sempre nel terremoto del 2018. Ma inoltre questi eventi come vengono registrati, diciamo, dagli strumenti, dalle stazioni GPS permanenti? In questo caso vi mostro la serie temporale della stazione permanente BDA, che è localizzata vicino a Pennisi, quindi vicino alla faglia. Mostra, diciamo, un dislocamento, quindi un movimento istantaneo che si può vedere benissimo nella serie temporale. Se voi vedete, la linea blu rappresenta la componente est, la linea rossa la componente nord e la linea nera la componente verticale. E quello che misuriamo con le stazioni GPS è il movimento associato al terremoto. Quindi in questo caso questa stazione ha registrato un movimento di 70 mm sulla componente est, meno 70 mm, scusate, quindi significa che va verso ovest, 65 sulla componente nord, quindi significa che è un valore positivo, quindi significa che va verso nord, e anche un sollevamento di 20 mm sulla componente verticale. Andiamo avanti. Mentre a differenza delle faglie sismiche, le faglie sismiche, diciamo, non sviluppano terremoti. Quindi, come vi dicevo prima, vedendo la serie temporale della stazione ELAC, quindi situata da Citrezza, queste non generano dei movimenti istantanei come abbiamo visto per l'altra stazione GPS e BDA, ma semplicemente delle accelerazioni o delle decelerazioni. Queste accelerazioni e decelerazioni si possono trovare anche sul terreno, che si sviluppano delle fratture sul terreno. In questo caso abbiamo delle fratture che a disposizione in echelon a Tre Mestieri, quindi lungo la faglia di Tre Mestieri, o come a sinistra a San Gregorio, nella piazzetta di fronte al municipio,
si vedono come le mattonelle del marciapiede si aprono, ma in questo caso non vi è un terremoto, quindi non vi è una rottura immediata, ma è col tempo che queste fratture si aprono, diciamo. Io ho finito, lascio la parola a Shan dell'Università, dell'École Normale de Lyon. Okay, so hello. Now I'm going to present you how the GPS stations on Etna can enable to study the deformation on Etna and detect some deflation or inflation cycles. So the figure on the left shows that we have some GPS stations, which are the green dots. And from these GPS stations, and depending on their position to the summit of the caldera, we can say several things on the deformation of the volcano. So I'm going to focus on INT, which is very close to the summit of the volcano. Then on ENIC, which is around 15 kilometers from the caldera. And then EIIV at Catan, which is more than 20 kilometers away from the caldera. So on the right, you can see the vertical position of the GPS stations, which are on the left plot. And so the closest station to the summit is the purple time series, and the orange represents ENIC, which is at the middle between ENT and EIIV, and in blue you have EIIV, which is a Catan GPS station. And so GPS stations provide information on the vertical position and on the horizontal position. So this graph shows the vertical position of the stations, and you can see that the vertical scale is in meters and the horizontal scale is the time. And so we cover 20 years of ground deformation using these GPS stations. And you can clearly see that during these 20 years, there are some fluctuations of the vertical position of each of the stations. And more specifically, you can see that between 2009 and 2015, there is kind of a steady vertical position of these stations, especially if you see the orange or the red or the blue GPS stations positions. And you can see that there is a clear break starting 2016 with the station starting to go upward at a rate of a few centimeters, and which we can interpret as inflation of the volcano. And also Daniele notices something important is that sometimes with the GPS stations, it doesn't only reflect the ground deformation, but it can also reflect a change of antenna position because during the years, the GPS antenna can be changed in order to monitor the volcano. And so, for instance, the green ESLN station, you can see that there is a break that doesn't correspond to any specific eruption recorded. And so we can interpret this as a change of antenna and not as ground deformation of the volcano. So then I'm going to switch to the next slide, which talks about the horizontal component of the GPS stations. So on the left, you have the east component, and on the right, you have the north component. So I'm first going to focus on the east component. This is still the position of the GPS stations with still the scale in meter. And so you can see that globally, so for the purple, which corresponds to NT, the blue, which corresponds to Catan, and the orange, which corresponds to ENIC, you have a global increasing position towards the east. If we check at the blue and the orange, you can see that there is kind of a similar trend during the 20 years, and that we can still say that there is kind of a steady position, especially for Catan, of the volcano between 2009 and 2015, and that starting 2016, there is a renewed
continued movement towards the east, which can be interpreted as inflation. And more specifically, you can see that during the 2018 December eruption, that there is kind of a break also that you can see in the blue, the orange, but even more on the purple, which corresponds to EINT, which is the closest to the caldera. And here you can see that there is a break of several, like more than yes, 10 centimeters during a very short time lapse, which corresponds to the eruption of December 2018. And so looking at this figure, you can see that the closest the station is to the summit of the caldera, the more sensitive it is to the shallow eruptive phenomena. Moreover, yes, what we can say is, looking at the north component, it's that you can see that the orange and the blue also have a similar trend, which is logical because they are quite away from the center of the volcano. And you can see that globally, there is an increasing position towards south that can also be interpreted as an inflation, with a break starting also in 2016 in the position of the stations. And you can still see the major break for EINT, closest to the summit of Mount Etna, which corresponds also to the 2018 eruption. So using the vertical and horizontal components of position of the GPS stations for each day during 20 years, we can calculate some velocities if we decompose each of the periods in and consider the linear trend. And so we decomposed the 20 years into 4 main periods where we calculated the velocities, and which corresponds to different moments in the ground deformation of the volcano. So here, this figure shows some arrows, which corresponds to horizontal velocities for the GPS stations, which is a combination of the east and the north previous components I showed you on the previous slide. And basically, what you can see, if you look at the black arrows, which corresponds to the velocity between 2000 and 2008, you see that all the stations mainly go towards the east flank of Etna at a rather small scale compared to the arrows that will come that are in other color and that corresponds to later evolution of ground deformation. And this corresponds mainly to the secular flank collapse that is occurring on the east of the volcano due to the main faults that Francesco talked about before, and that favor like the collapse of the flank of the volcano. And some of these GPS stations are located close to these faults and reflect mainly this signal during this period. After, if you look at the blue arrows, which corresponds to the 2009-2015 steady velocities I showed you before on the GPS positions, you can see that, for instance, for EINT, ESLN, and even EIV at Catan, the arrows are quite similar in orientation and in size, and this is because it reflects a steady signal that is still going towards the east flank of Etna. So there is, yes, there is still this trend of east of Etna, and starting 2016, so the red arrows, you see that the arrows are twice in average bigger than the previous arrows, and this means that there is a change in the ground deformation that is very noticeable. And you can also see that there is a change in the orientation of the arrow. So not only are they bigger, but they are also oriented radially, starting from the center of the volcano. So this you can see well on EMSG, for example, where, for instance, the arrow goes clearly towards the northwest, northwest, and
So this reflects a radial pattern and is typical of what we interpret as an inflation in ground deformation of volcanoes. And you can see that starting 2019, there is still this trend after the 2018 eruption. This trend is still continuing until now, like Boris says, with still activity on the volcano, and that we can also link to these increasing velocities and still increasing volcano. And you can see that the velocities are also not negligible, even far from the volcano at Catan, for example, where you can find some increasing signal, even though it is more than 20 kilometers away from the summit of the volcano. And so the next slide shows the vertical velocities of the GPS stations. And so this is a profile of Etna, and you have the position of the different stations relative to the center of the volcano. And you can see that the more you go away from the volcano, the smaller the vertical velocities are, which is logical if you consider that the magmatic source will be approximately behind, below the caldera. And so here the color are still corresponds to the different periods, and that you can see that the black arrows in before 2008 were going downward, which means that there is more kind of a deflation signal, and that starting 2009 they began to go upward at a relative small scale of a few millimeters. And then after, starting 2016, they began to increase up to 2020. So this means that the Etna is still inflating right now, and that can come and lead to a new eruption in the future. So now we will move to the modeling of what we have seen before. But before talking about models, we have to know what are the questions. So when you have the measurements you have seen before, shown by Sean and Francesco and Salvatore, you perhaps you want to know where is your magma, at which depth. And maybe you want to know what is the volume of your magma. So generally it is accepted that the magma will accumulate in a magma chamber somewhere in the volcano, and then suddenly or progressively move upwards through what we call dikes, dichi in Italian, dikes. And those dikes then will produce eruptions like this one or this one, but also part of the dike will remain inside the volcano. It will remain inside the volcano. So progressively, as years and decades and centuries go, you have material that will remain inside, and this will progressively produce the push of the edifice on both sides. Now, in the case of Etna, like in many other volcanoes, the sides, they are not symmetric. There is one side more stable. In the case of Etna, it is the side of Bronte, let's say, and then one side more mobile with larger displacements. And in the case of Etna, this mobile side is the east side with the village like Milo or town like Cireale and Giarre, all those places that are in the middle of the faults that were described by Francesco. This side is moving fast in comparison to that side. So another question, Daniel is asking another question. He wants to know cosa sta combinando questa volta l'Etna. He wants to know
in fact, when will be the next activity? And this was already in the presentation of Boris. We see many things, and now we would like to know the future. So to know the future, first we have to understand the present. So in the next slide, we are going to transform this vision. Excuse me. Can you hear me? Yes. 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 Very. Can you hear me now? Yes. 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 Because I had a problem of microphone. So I can go ahead. Yes. Yes. Okay, good. So in the next slide, we will move from what we think is the reality to what we call a model. So now in the model, we transform the magma chamber into a sphere, and this sphere will inflate or deflate. And then in the case of the dike, we will decide that the dike is like a plane, a rectangle that will be filled with magma. So let's go to the magma chamber. I will not discuss the dike, I will discuss just magma chamber today. In this, if you put a body that will inflate or deflate, and then when this body will inflate, the displacement of Bronte, for example, it will go away from the center of the magma chamber, or Milo the same, Chireal the same, away when there is inflation, and towards, here in blue, when there is a deflation. For the dike, if the inflation will be there, the vectors will be, let's say, perpendicular to the azimuth of the dike. So, I see Daniel thinks that it is too simple. It seems he does not believe it can be so simple. But we will see. First of all, we have to know what it means and what these models, is this model reasonable? So if I go back to the case of inflation of the magma chamber, this vector, which is here in Bronte, the theoretical vector, the one that we should observe in this model, is just aligned with the location of the magma center of the chamber. So Francesco say, look, Sean, the vector is aligned with the center of the magma chamber. But then Francesco thinks, well, yes, it's normal. It's a gravitational effect, and even Newton knew that it should be like that. So if you have a model like that, you expect your vector in the model to be like that. Then we will see after if we can interpret the real data with this kind of model in this way. Here, Sean says to Francesco, look, Ciccio, the length of the vector is decreasing when you go away from the top of the volcano. This was shown by Sean in the previous slides. So when you are near the top, you have a large vector. When you go away, you have a small vectors. And she says, encore heureux. Yes, fortunately, yes, we don't expect the vector to increase with the distance. Otherwise, in Calabria, they would be huge. So they have to decrease. So this is this means when you make a model, before going to equations, you have to think about whether your model is logical and what your model should predict. So your model here, you know, even without equations, you know that your model will predict this kind of vector aligned with the center and decreasing with the distance. The fact that it is aligned with the center is important, because if you have real data at those stations and at the 40 stations that were shown by Salvo, then without any equation, just if you take the if you divide the horizontal motion by the vertical motion, or if you divide the vertical motion by the horizontal motion, then you know that it will be
the same ratio than the horizontal distance to the chamber and the vertical distance to the chamber. So this means that without writing any equation, just calculating, I would say, the angles of your vectors, you can estimate the depth of your magma chamber without any equation. But of course, we need equations. The equations, they are not so difficult. They are here. You will find them in the PowerPoint later. I don't go much in detail, but what Ciccio says here is that what I said before, to be aligned, this vector has to comply with this equation. So the ratio horizontal to vertical equals the ratio horizontal change to vertical change. Shan says, look, the variation of the vertical displacement follows this equation, this law. So it diminishes as a function of the cube of the cosine of this angle. And then this guy in the C say, okay, now if I want to know the volume and if I have, if I can estimate the vertical movement just on top at the summit of the volcano, then my change of the volume will be equal to 4 times the square of the depth multiplied by the maximum amplitude. If you take the real data of the period 2016 to today on Etna, and you have seen the vectors in the previous slides, they are on the order of several centimeters at those stations, and something like 10 centimeters uplift, total uplift in 4 years on top of Etna. And if you put this in the equations, you find that in the last 4 years, Etna accumulated approximately 30 million of cubic meters. So it means 0.03 cubic kilometers. So it's a big amount of magma. And so when Boris was telling us that one day there will be eruption, we believe that it is true. But with the geodetic data and with this simple model, we can know what is the volume that was accumulated on Etna in the last 4 years. So we may have an idea of the volume of the future eruption. We don't know where the eruption will be, but we have an idea of the volume that may exit or not. Part of the volume may not exit and just freeze progressively inside the volcano. Questo è l'ultima diapositiva di questa presentazione. Sono passato all'italiano perché qui vogliamo parlare del fatto che dunque ci sono queste 40 stazioni GPS intorno all'Etna, come faceva vedere Salvo, ma ce ne possono essere di più se vogliamo. E in particolare se vogliamo ospitare degli strumenti nelle scuole di insegnarci Etna o in altre scuole dell'Etna, è una cosa che è diventata possibile perché non tutti i ricevitori sono molto costosi come fu una volta. Oggi sappiamo costruire dei ricevitori a costo basso e a consumo basso. Questo è per esempio qui a destra un esempio di un ricevitore GPS molto piccolo alimentato con un pannello solare molto piccolo che ha funzionato per più di un anno. Qui questo qua a quota 2800 metri, qui giù vedete la montagnola a quota 2006 e qui siamo molto più in alto, intorno a 2800. D'inverno c'era un sacco di neve, ma il posto che abbiamo scelto per questo ricevitore è un posto, diciamo, non coperto dalla neve in inverno, ma possibilmente coperto da ghiaccio sul ricevitore. Un altro problema. Questo è un esempio di una stazione sviluppata all'INGV di Catania. E, diciamo, è un modello abbastanza simile a questo, diciamo, il concetto, ma è più, diciamo, più sofisticato nel il design globale. È un sistema anche questo che si può installare in futuro sia per uso
diciamo, direttamente scientifico per interventi dopo eruzione, dopo terremoti, tra l'altro non solo sull'Etna, può essere anche per terremoti fuori dall'Etna, o per la zona dell'Etna e per essere installato su delle scuole. Come dicevo prima, questi strumenti ormai sono, diciamo, un costo sufficientemente non troppo elevato, in modo tale che si può pensare di installarne alcuni in alcune scuole dell'Etna, e per questo Daniele ci dice: se credi che la tua scuola vorrebbe ospitarne uno, parla con Salvo e Ciccio. E questa era la nostra ultima slide del nostro gruppo di 5. È tutto per oggi, ciao a tutti e ci vediamo sull'Etna, quello vero, l'anno prossimo per l'insegnarci Etna del 2021. Grazie.